Buonasera al Parco dei Principi, condizioni ideali, ci attende davvero un gran match Va bene, ci siamo, sono carico a questa stagione Ecco Samantha Kerr, talento pazzesco Osservato speciale, Kylian Mbappé, ovviamente Spettacolo! Il gol di Kerr! Mbappé! Gol! Non poteva sbagliare da lì Ti va bene, tutto bellissimo, ma giochiamo, per favore? Come se impaziente, o me si evano? Cosa, Mbappé? No, solo la sua versione di FIFA Ah, cavoli, ci ho sperato, però effettivamente dovevo immaginarlo Forza, iniziamo l'allenamento Ma quale è l'allenamento? Non mi serve allenamento I tuoi dati su FIFA 22 dicono il contrario Ma non parliamo di dati e numeri, l'importante è il orto muso Qua? Niente, lascia stare, effettivamente però dovrei riprendere la mano Forza, alleniamoci Bene, iniziamo Certo, ma prima ragazzi non dimenticate di lasciare un bel like E iscrivervi al canale se vorreste altri video su FIFA 23 E inoltre non dimenticate che qua sotto in descrizione potete trovare il link per il mio libro Oppure in tutte le librerie Un amico che amo? No, no, che ami, non ti amo, mi dispiace No, un amico, vuol dire amico mio Ah, scusa, scusa Normalmente si partirebbe con una bella partita Oh, bene, allora iniziamo Ma tu sei un caso disperato e inizierai dalle basi? Ah, fantastico Forza e semplice, delibera sulle aree evidenziate No, sì, certo Oh, mondio, e dove vai? In area, l'hai detto tu? Ma non in questo senso, intendevo dove c'è il cerchio Ah, è specifica, no? Ok, così, così Oh, vedi, è facile Ora scatta Al volo Ma no, così mi fai paleggiare Ops, scusa, non mi ricordo più i comandi Non so perché ho seguito l'analogico Era per Fortnite Usare due, per carità Che capo, bambini Bene, ora ci siamo, perfetto Grazie, grazie, gli autografi dopo Ora passiamo al dribbling Nulla di più semplice Vediamo, ora dribbla evitando l'avversario Ovvio, si capisce Ma non quello E tu hai detto avversario, per me tutti quelli arancioni sono avversari Pensavo si capisse, intendevo quello che ti viene addosso, mi sembra ovvio Ah, ecco, mi sembrava strano Rifai da capo Va bene, va bene Ok, perfetto, ora ci siamo Abbiamo ottenuto una A Come, vedi che giocatore Sì, certo, certo Ora i passaggi Dai, questi li so fare Di solito Forza, passa la palla ai tuoi compagni Arriva Ah, bene, meno male, ancora Eccolo Perfetto, e ora Ma cosa fai, porchiera Eh, ne ho visto uno libero in fondo di là Ma se non usciva nessuno Ops, allora mi sa che ho preso il giardiniere Mi scusi Riprova Sì, tranquillo Perfetto, vedi che se ti applichi ce la fai È facile Grazie Ora passaggio alto Eccolo Troppo alto Lei ha preso lo stesso Per poco Vabbè, ora facciamo sei passaggi di fila Subito Bene, stai andando bene Passa ora Ecco Ma non a lei Ma tu hai detto passa Devi essere più chiaro Vabbè, dai, hai recuperato bene Ne manca uno Eh, sì Meno male, alta, ma per fortuna Per bravura, vorrei dire Ok, ora si divertiamo Partita? No, non ancora I tiri Ah, beh, dai, bello Ok, pronto Devi segnare nelle mini porte Ah, cavali Non sarà facile, ma proviamo Perfetto, e via Andiamo No, no, no Cos'era quello? Tu hai detto la mini porta Ma non quella Quella davanti a te Beh, in mia difesa Quella non mi sembra troppo mini Non mi interessa Tu gioca con quella Ah, va bene, va bene Allora tiro E gol, bravo Sì Aspetta, ma perché non mi ha dato punto? Forse perché hai usato cross Al posto del tiro Ah, cavoli Mi sono dimenticato di modificare i comandi Ogni anno ha la stessa storia Ok, perfetto Ora tira Sì, è entrata Dai, ho anche sentito il rumore Della rete nel gioco I pet forte Sì, è una novità Ora di nuovo tira Ed è ancora gol Sei forte, Killian Vorrei poter dire lo stesso Ma vabbè E vai, prova superata E meno male Ora cosa facciamo? La porta è più difficile Almeno per me La difesa Oh, cavoli Ok, forza Ruba pala l'avversario Con i contrasti in piedi O le scivolate Va bene, ci provo Bene, concentrato E wow Cosa? Niente, fortuna probabilmente Che è l'altro? Bene, chiudo questo È incredibile Cosa? Non ho capito Che prova con un altro E non va Ma come è possibile Che questo che era più difficile L'hai fatto in un attimo Io ho sempre giocato da difensore Mi viene naturale Bene, ora ultimo allenamento Grande, cosa facciamo? Come si finisce l'allenamento? Di solito? Pizza e birretta? Ma no, cosa dici? Beh, è chiaro che non hai mai giocato In terza categoria Parlavo della partitella Ah, bene, bene Forza, è la prima squadra Che segna tre gol Vince E chi non lo fa? Eh, che domande sono? Boh, non lo so Era per dire qualcosa Ok, bene Continua a passare Perfetto Dai, che buona Eccola Ebbene, gol 1-0 E vabbè, porta vuota così Però è facile Non ti distraio, tirano No, ma ci si è dimenticato I portieri Ma no, stupido I portieri si stanno allenando Per il fatti loro Va bene, allora La salviamo noi Ottimo, bene Cupa, la tona assurda Troppo forte No, attento Ops 1-1 Non ti distraio Tranquillo, la te la mente Sempre se non mi distrago Mentre la tengo a mente E va bene, mi sono rotto Tiro E gol Anche se è troppo facile Lo so, ma tu mi costringi Va, se lo dici tu E va bene, la tengo un po' Ma no, ma non è per quello Potremmo farne uno Un po' più spettacolare Però, diciamo Tipo? Al volo arriva Uh, cavolito Sì, gran colpa di testa Va, secondo me cambiava poco Ma l'importante è aver segnato Pronto per la tua prima partita? Sì, ma prima Fami mettere l'alternativo Sennò qua finisco i palloni Con tutti quelli che mando in tribuna No, mi dispiace Non vedi? Ma dai Ma contro chi giochiamo? Liverpool Ah, bene Liverpool? Dai, su Usiamo il PSG Guarda che equip Certo, Kili Ma ora cambio i comandi Scusa, è più forte di me Bene, andiamo Sono pronto Va bene Vediamo cosa si fa Forza, vai Ok, buona nazione Fammi tirare E niente Che strano però Ha tirato come al solito Il sistema è un po' cambiato Ti si abituerai Lo spero Se no mi aspetterà una stagione Da zero titoli Forza a passare Rivalda Al volo Uh, per pochissimo Forza, riprendi là Ci sono Sono libero e ora Vai Attenzione, tiro e gol E vai Prima gol di tipo 23 Bene bene Aumentiamo la difficoltà Dilettante Ah, ora capisco Infatti era troppo facile Forte però il nuovo replay Sarà ancora più bello Far rosicare la gente in multiplayer E già già No, ma guarda che bello Che è il pubblico Stai concentrato Sì, scusa Dai che lo facciamo Tiro e altro gol Sì Comunque sta roba del joypad Che si sente sempre a una forza Mi disti di farmene fare un altro Direi che ci sto Perfetto Allora tiro Ed è un altro gol Sì, sei arrivato a difficoltà Esperto Niente male Grazie, mi sto cominciando a trovare A parte quelle scritte Che non le sopporto Guarda che lo puoi togliere Anzi ci penso io Ah beh, devo immaginarlo Grazie Figurati Oh cavoli, stanno attaccando ora Eh sì, attento Ho aumentata difficoltà Uh, meno male Parata facile di Gigio Forza, ripartiamo Vai, chili, tutto tuo Tiro e gol Gole, sì Forza, batti Uh, è il nuovo calcio d'angolo Mi devo abituare Uh, si vede Asà Niente, vai, vai per carità Comunque voi tre davanti Siete una roba incredibile Ok, passa l'anima E ora e mezzo Mi si è volo Gole Ora tocca a Oney Tiro, è un altro gol Ok, dai, basta così No, aspetta L'ultimo È del gol 7-0 Wow, ho decisamente ripreso la mano Ai mio Io mi porto il ballone alla maison Grazie, mon ami Non scelgo Vieni, ti ho insegnato tutto Ora divertiti Oh, puoi scommetterci che lo farò Ciao, chili Grazie Sfigurativa, no, mon ami Va bene Voglio subito provare le modalità Dove si possono scegliere gli allenatori Porto, muso, arrivo Scusa, ma io avevo selezionato Allegri E invece, ahimè Aspetta, ma tu sei Ted Lasso Della serie TV Esatto, sono proprio io, ragazzo L'americano Ted Lasso Spettacolo Non sapevo se potesse giocare con te Invece sì Con me la mia squadra All'FC Richmond Ottimo Per prima cosa devo fare il primo pack opening Ah, soliti youtuber E va bene Allora forza Io ti aspetto qui Ok, vediamo chi trovo Ovviamente c'è col campionato italiano Anche se dovrei scegliere quello inglese Ma a me piace complicarmi la vita Primo giocatore della Juve Ken Bello Beh dai Perlomeno ho trovato un giocatore in prestito E ovviamente nessuno di questi si collega Ti pareva Oh, un ambasciatore in prestito E neanche questo si collega Ho scelto proprio il campionato giusto Ok, apriamo il pacchettino omaggio Primo schifo Come è ovvio E come possiamo vedere Secondo non ne parliamo Che forse è meglio Ah, anche se ho trovato Quagliarella Meglio di niente Nel terzo niente di che Uno e il quarto Mkhitaryan Beh dai Rispetto a tutto il resto E il quinto è già un doppione Deve essere un record E infine il sesto Isco che non mi serve Questa stagione è partita proprio col botto Uh, aspetta Ma mi hanno prestato cacca per 23 partite Forte Bene, adesso ho proprio voglia di farmi la squadra Tanto Ted non lo verrà mai a scoprire Hey, hey boy Come on Ok, come l'hanno detto Va bene Proviamo questa nuova carriera Bene ragazzi Eh sì Ted Lasso Non so chi conosce la serie tra l'altro È su FIFA 23 Non me l'aspettavo minimamente Però Sembra interessante come cosa Bene Io spero che questo video vi sia piaciuto Non dimenticate come al solito di lasciare un bel like Iscrivervi al canale Se non l'avete ancora fatto E ovviamente come al solito Potete trovare qua sotto in descrizione il mio libro Bene Io vi ricordo che ci vediamo tutti i giorni Con un nuovo shorts E venerdì Con un altro video lungo Bella raga Ciao E mi sembra chiaro cosa porterò Ted Richmond FC Arrivo Ciao